siamo qua con tante associazioni ambientaliste, di ciclisti, di vittime della strada, per chiedere che questa mobilità, che fa ogni giorno quasi 9 vittime, una vittima ogni 3 ore, cambi. Abbiamo bisogno di una mobilità sostenibile, di cui la bicicletta è il termometro del cambiamento e non è invece l'ostacolo, come viene percepita spesso, e spesso quando succedono incidenti che coinvolgono i ciclisti. La bicicletta è la misura di quanto la mobilità cambia e diventano le città più vivibili e sostenibili. E siamo qui per chiedere al Ministero di non levare le poche risorse che già c'erano per i comuni per rendere le città più ciclabili e non fermare la rivoluzione gentile della mobilità ciclistica. Oggi chiediamo basta morti in strada. In strada a Roma, in tutta Italia si muore se si va in bicicletta, se si va a piedi, c'è un rischio molto alto, inaccettabile per tutti. Chiediamo interventi urgenti del governo. All'estero si stanno muovendo, hanno fatto il limite a 30 all'ora, hanno messo telecamere, hanno messo controlli, a beneficio di tutti, anche degli stessi automobilisti. Cosa fa il governo? Il ciclista da solo può fare una protesta. Se la fanno insieme il ciclista, il runner, il motociclista, l'operatore ecologico, chi si occupa di sostenibilità, allora non diventa più una protesta singola, diventa un coro, e credo che sia quello di cui c'è bisogno, cioè di una cittadinanza intera che chiede la sicurezza. Bisogna riformare il codice della strada, è troppo vecchio. E poi su come farlo andiamo a vedere le idee delle varie parti, però per esempio una cosa che mi sembra assurda è che tutti i lavori del mondo fanno corsi di aggiornamento. Io ho preso la patente 40 anni fa e non ho fatto nessun corso di aggiornamento. Nel frattempo sono cambiate le macchine, la legge, le strade. Ecco, renderlo obbligatorio mi sembrerebbe interessante, come dare alla scuola la possibilità di fare corsi. Esiste già, ma è a richiesta della scuola. Se noi invece lo rendiamo obbligatorio di partenza, vedi che il risultato sarà diverso. Siamo rotti il cazzo! Anche basta morti in strada!